Roma non fa la studio di da stasera 9 dicembre 2017, muore a 79 anni dopo una lunga malattia Lando Fiorini. Cantante, attore e cabarettista, Lando, nome d'arte di Leopoldo, si impone all'attenzione del grande pubblico già nei primissimi anni Sessanta, partecipando al Cantagiro e interpretando il ruolo del Tanta Storie nel celebre Rugantino firmato da Garinei e Giovannini.